Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video di Brawl Stars Arrivami dei like, condividete il video e iscrivetevi al canale Se no vi lascia il hashtag Brawl Stars qua sotto nei commenti per ricevere un cuoricino E voi avete preso la nuova abilità di Eve? Si avete capito bene, è uscita nuova nuova fresca fresca E guardate un po' io dove ce l'ho Abilità stellare nel negozio Quindi andiamo a provare immediatamente l'abilità stellare nuova di Eve Che cosa fa intanto? Andiamo a leggere insieme Quando colpisce un brawler nemico l'uovo più grande dello spara uova Genera un piccolo esemplare di alieno Mio Mio La vogliamo immediatamente L'andiamo a provare in gioco Andiamola a provare sul rapino e vediamo cosa succede Perché in questa mappa c'è anche dell'acqua per noi Quindi è più comodo che così se more Vediamo un po' Olè Oh peccato Non l'abbiamo colpito però E invece si Eccolo Ragazzi ogni volta che arriva all'ultimo colpo più grande Evoca un animaletto di quelli belli Che fanno danni poi Perché mica ne fanno pochi Quindi GG ragazzi GG Allora mi metto un attimo quello a scudare Perfetto Gli facciamo sprecare qualche attacchino E mettiamo l'animaletto Allora se il nostro compagno in difesa Riesce a reggere Forse facciamo qualcosa Se non siamo nei guai Però dobbiamo colpire Con l'ultimo colpo per evocare l'omino Vero sì Oh Vieni qua Ciao Oh nè Eh però siamo un po' Inguagliati con La situazione Ah però Forse pure con la torretta O funziona solo con I brawler Oh mi sarà un attimo bloccato il brawler Non so perché Questa cosa mi ha preoccupato Un tantinello Forse abbiamo colpito solo con quello finale Funziona Se lo colpiamo solo con quello finale Ok eliminato Stiamo proseguendo la spinta Di cattiveria Olè Eliminato Madonna pure una micro laggata Non ha evocato l'omino Perché è stato ucciso Penso Ok Dai che fatta Che poi mi sto scordando Io posso passare sull'acqua Mi ci scordo proprio Delle volte non mi viene in mente Fatto Portata a casa Questa nuova abilità stellare Secondo me Merita Merita tanto Ci piace Vediamo un po' se riusciamo a gestirla Meglio Intanto la gente mi spara Non so perché E E Non l'ho acchiappato manco con l'ultima Perché sono un po' scarso E quello sarà capito Adesso lo vivo però E nasce pure l'omino Mamma mia Gli darà un fastidio infinito Penso eh Oh sta qua Guardalo E Volevi Guarda che sei salvato Schifoso Io muovevo con gli altri Tanto Dov'hai Eccolo Guarda che ti piglio Da là dentro A parte che ti ha preso A Jesse e non io Io c'ho una mira Che non scarsa di più Ok mi sto affamazzata Allo spike Che non c'ha manco Le cose a spirale Ok Vediamo un po' Vediamo se riusciamo ad avanzare Un tanzionello Sì Abbiamo evocato pure l'omino Che si è direzionato di cattiveria Sulla cassaforte Proprio di peso Fantastica sta cosa E me do Caune Wow Piate pure il veleno Presa Mi dispia Allora metto la toretta là Così per distraggo un attimo Ha funzionato Ha funzionato Perché stavi a pensare Rompe quella Io noi pensiamo A romper la torre Ah Guardalo Maledetto E mo Ci proverà a colpirmi Non mi prendi dalla Però il mio compagno Si è fatto PA Siamo un po' inguagliati Alla fine Poi ci recuperano così Guardali Guardali che già la sento Questa brutta Alla fine Recuperano tutto Ah Missilata Ok Eh lo so che eri là Ho visto Non soppirla Un pochino E vabbè Si è fatto fregare No Vieni qui Eliminato Andiamo a dritto Non ci prega niente Dobbiamo buttare giù Quell'atore Come possiamo Ah guardale Che torna di subito A difenderla Ok I miei omini adesso Attaccheranno di cattiveria Buttiamola giù Su Dai Eliminata Fatta 78% a 0 Team vincente Non si cambia Ragazzi Vai Siamo pronti Pronti e cattivissimi Con Liv Eh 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 C'è una mira scarsa L'abbiamo capito Oh l'ho preso Tolta te No non te vi io Sei più furbo di me Non è vero Sembrava Che eri più furbo di me E invece Il mio alienetto Si è buttato subito Sulla cassaforte Pesissimo Adesso ne avuto altri Guardalo Guardalo Cattivi Eh Preso Eliminato Eh Guardalo qua Eh Il fatto di andare Nell'acqua Non l'ha fregato Non l'ha sorpreso Justamente Conoscono ormai Tutti Quindi Nessuno si preoccupa Più della sua abilità Ops Eliminato Ma non ho attivato L'abilità stellare Perché l'ultimo colpo Non è Non ha toccato Ok Funziona solo sui brawler Comunque Beh Sulla torre sarebbe stato Un po' rotto Dai Oh Oh È nato È nato il piccolino La nostra distanza Comunque ci permette Di fare bei giochi Comunque non ho mai usato Il jump Sono un pirlotto È alquanto easy La situazione Strano Tanto stiamo ancora Con questo ragazzo Navigwest Random Che rimane con noi Per tutte le partite Perché ha capito Che funzioniamo No non è vero È solo perché L'abbiamo vinte Quasi tutte E io te pio dall'acqua Tu non puoi Intanto vado a prenderla Ah Distratto vero Pregato E mod vai Uh Eliminato Eh beh Però mi sono buttato Un po' in In situazioni di pericolo Sinceramente Eh Guardalo Uh Ci ha provato Lems Ci ha provato Lems E c'è pure riuscita Mi sa No che cuore Raga Mi sono salvato Non so come E non riesco a passare Qua dietro Me do Me do Me do Ho giocato un po' Troppo aggressive Eh Sono pirla Lo so Io intanto vio No Che incrocio dei schiaffi L'avete visto l'incrocio dei schiaffi Fantastico Botte infinite No Non l'ho preso l'ultimo colpo Peccato E Guarda che Giampiamo tutti e due Non è che me fregati eh Te prendo uguale Ah Falta via Eh Beh C'è una mira Poi io uso Troppo auto mira Ricordiamo che Lems conviene andarci in faccia Eh Me frega Me frega Me frega No Assolutamente Vai così Quello lo portiamo pure via Eh Guarda Guarda che furbo Destra a sinistra E non ho attivato l'abilità stellare Di nuovo Aia Aia Mi piglia Lems E vai giù per favore Grazie Ok Il nostro fantasmina è andato lì Dai che lo stiamo buttando giù noi Perché intanto La nostra difesa ha funzionato come deve Aia Ah cavolo però No Dai Che sfortuna Questa la perdiamo così Sarebbe la peggio Per il tempo Aia Eh Sto cercate No Ho finito il jump Me ne sono accorto solo adesso Eh niente 35% A 10% E ce l'abbiamo là davanti Nell'energetica Riesce un attimo a tenerli fermi E quello si distrae col mio Doppioncino Ce la facciamo Benissimo Proviamo sulla raffa Gemmi Miniera preziosa Vai Mi sono spostato Perché stavamo a vincere tutte Sui ricercati E dai Eh una la perderemo No assolutamente Allora Questa è una mappa Molto comoda per me Da un punto di vista Infatti evochiamo anche No Il piccoletto Si è fatto ammazzare Fantastico Di là c'è un'altra Eve Forse sta testando Anche lui L'abilità nuova O no Chi lo sa Penso di no Ci stanno riempendo Di botte Per carità Ok Eh Non ho preso nessuno Sono pirla E lì l'avversario Invece ha fatto Fantasmino Che è Fantasmino Come si chiamano Gli alienietti Alienietti Se posso sentire Però l'ho detto Si stanno tenendo fermi Regà Non possiamo avanzare Non ci credo Non mi ha giampato Sono stato lento A giampare Regà No Si fa fregare Ma perché non gli attacchi Ok Si è salvato uguale Non so come E basta Rompi i scatole Di un dynamite E niente Mi mori la torrentina Con quei piccoletti Oh Là è successo Qualcosa di incredible Là è successo Ah Fuggi Volta via Eh però niente Solo tre E famo nulla Guardalo Che mi aveva beccato No Perché c'era l'alienetto Mi sa che pure lui C'ha l'abilità stellare nuova Immagino eh Non è sicura sta cosa Però Mi sono visto arrivare Un colpetto Interessante pure E lo so che sta là dietro Al maledetto che c'ha nove power up Ok Sto ce l'ho Non ci credo Però l'ha presi La tara l'ha chiappati tutti No non so tutti e tre Come ho fatto a salvar Se il Sandy C'è qualcosa che non mi torna Guarda lì Sandy Te prego mori Oh beh E vaffanciufolo Cioè siamo in vantaggio adesso Eh di poco Di uno Mi sembra Eh E sei ce l'ha tutti Quello lì Da davanti Non te fa eliminà Te prego Mamma mia che cuore Eh però no Cuore in par de ciufoli Cuore in par de ciufoli Sì L'ho presi io No Ok Siamo in vantaggio Mi devo da Mi devo da assolutamente Vinta 16 a 7 Avete provato voi Questa nuova abilità stellare Scrivetemelo qua sotto Nei commenti Con hashtag Sorpresa Perché si chiama così Quando colpisce un bro L'ennemico L'uovo più grande Della spara uova Genera un piccolo Esemprale di alieno Che è molto fastidioso Arrivami le like Condividete i video Iscrivetevi al canale Se no E lascia l'hashtag Brawl Stars Qua sotto nei commenti Per ricevere un cuoricino E ci vediamo nel prossimo video